Pronto? Combatti! Livello 1! Livello 2! Livello 1! It's time to party! Minohu do ushi! Chimoku e ushiro! Livello 1! Livello 1! Livello 1! Livello 2! My game would never stop! Livello 1! Livello 2! Livello 2! Livello 2, livello 1, livello 2 Sacrificatemi per la vostra città Inufuduzzi Livello 1, lavorate sotto e siate di cura Livello 1, livello 1 I think would never stop That was in half Livello 1, livello 1 Livello 1, livello 1 Non venite, non venite in grado Non venite, non venite in grado Non venite, non venite in grado Livello 1, mancano 10 secondi Livello 1, livello 1 Fine Milano 2, livello 1, warmato I think would never pick the helm Livello 2, livello 1, livello 2